No ai profughi, un no netto, un no forte. Le ondate dell'operazione Mare Nostrum arrivano a nord-est, ma il Veneto è uno scoglio su cui si infrangono le disposizioni, i programmi, le certezze del governo che sta distribuendo in tutte le regioni i disperati d'oltremare. I comuni dicono no perché ogni spazio è saturo, perché la crisi ha prosciugato le casse, perché la gente è stanca. L'Europa se ne lava le mani e la tegola cade dall'alto verso il basso fino a sfracellarsi in testa ai piccoli centri e adesso c'è aria di ribellione e di sollevazione di popolo. Penso che il rischio sia molto alto. Io, in qualità di primo cittadino, sono assolutamente contrario. Da Treviso a Venezia fino a Padova il no passa di bocca in bocca, di sindaco in sindaco. No ai profughi innanzitutto nelle vecchie basi dismesse che potrebbero essere trasformate in grandi tendopoli. L'allocazione di questi profughi dovrebbe essere presso le ex basi militari, un luogo assolutamente inagibile ed in grave stato di degrado. L'amministrazione si sarebbe aspettata quantomeno una convocazione preventiva. E invece la convocazione preventiva non c'è stata e adesso i sindaci chiedono lumi ai prefetti. Io spero che il prefetto o il questore, quando decida eventualmente di indirizzare i profughi su Codognè, abbia almeno la cortesia di avvisarci. A Codognè, nel Trevigiano, il paese è piccolo e la gente mormora. Da quello che ho sentito stamattina la gente non è contenta. La popolazione dove mettere questa gente? Cioè, bisogna anche trattarli da persone, se c'è posto va bene, se no... A Padova il nuovo sindaco Massimo Bitonci questa mattina ha incontrato il prefetto e gli ha comunicato che il comune non darà alcun sostegno al governo sulla questione profughi. Noi stiamo gestendo l'emergenza profughi senza la collaborazione delle amministrazioni comunali. Padova e anche quelle degli altri comuni della provincia non hanno dato una disponibilità alloggiativa. Il muro dei sindaci, uniti in un granitico no ai profughi, sta portando i prefetti a riconsiderare la situazione. Senza la collaborazione dei comuni, in Veneto il governo dovrà ripiegare su cooperative e associazioni che ad oggi non possono garantire più di 800 posti, 150 in provincia di Padova, in grado di assorbire piccoli arrivi con un veloce turnover di profughi. Gli invii saranno effettuati solo laddove poi c'è la possibilità di accogliere. Noi in questo momento abbiamo detto che a Padova questa possibilità non c'è.